O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella Santa Assemblea o nel segreto dell'anima, prostriamoci e imploriamo la Divina Clemenza. Dall'ira del giudizio, liberaci, o Padre Buono. Non toglierai i tuoi figli il segno della tua gloria. Ricorda che ci plasmasti col soffio del tuo Spirito. Siamo tua vigna, tuo popolo e opera delle tue mani. Perdona i nostri errori. Sana le nostre ferite. Guidaci con la tua grazia alla vittoria pasquale. Sia lode al Padre Altissimo, al Figlio e al Santo Spirito. Come era nel principio, ora e nei secoli eterni. Amen. Prima antifona Alla tua luce, Signore, vediamo la luce. Salmo 35 Malizia del peccatore Bontà del Signore Nel cuore dell'Empio parla il peccato. Davanti ai suoi occhi non c'è timor di Dio, poiché Egli si illude con se stesso nel ricercare la sua colpa e detestarla. Inique e fallaci sono le sue parole. Rifiuta di capire, di compiere il bene. Iniquità trama sul suo giaciglio. Si ostina su vie non buone. Via da sé non respinge il male. Signore, la tua grazia è nel cielo, la tua fedeltà fino alle nubi. La tua giustizia è come i monti più alti, il tuo giudizio come il grande abisso. Uomini e bestie tu salvi, Signore. Quanto è preziosa la tua grazia, o Dio. Si rifugiano gli uomini all'ombra delle tue ali. Si saziano dell'abbondanza della tua casa. E li disseti al torrente delle tue delizie. È in te la sorgente della vita. Alla tua luce vediamo la luce. Concedi la tua grazia a chi ti conosce. La tua giustizia ai retti di cuore. Non mi raggiunga il piede dei superbi. Non mi disperda la mano degli empi. Ecco, sono caduti i malfattori. Abbattuti. Non possono rialzarsi. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli. Amen. Alla tua luce, Signore, vediamo la luce. Seconda antifona. Sei grande, Signore, mirabile nella potenza, invincibile. Cantico Lodate il mio Dio con i timpani. Cantate il Signore con cembali. Elevate a Lui l'accordo del salmo e della lode. Esaltate e invocate il suo nome. Poiché il Signore è il Dio che stronca le guerre. Innalzerò al mio Dio un canto nuovo. Signore, grande sei tu e glorioso. Mirabile nella tua potenza e invincibile. Ti sia sottomessa ogni tua creatura, perché tu dicesti e tutte le cose furono fatte. Mandasti il tuo Spirito e furono costruite, e nessuno può resistere alla tua voce. I monti sulle loro basi, insieme con le acque, sussulteranno. Davanti a te le rocce si struggeranno come cera. Ma a coloro che hanno il tuo timore, tu sarai sempre propizio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sei grande Signore, mirabile nella potenza e invincibile. Terza antifona. Acclamate Dio con voci di gioia. Salmo 46. Il Signore, Re dell'Universo. Applaudite, popoli tutti. Acclamate Dio con voci di gioia. Perché terribile è il Signore, l'Altissimo, Re grande su tutta la terra. Egli ci ha assoggettati i popoli. Ha messo le nazioni sotto i nostri piedi. La nostra eredità ha scelto per noi. Vanto di Giacobbe, suo prediletto. Ascende Dio tra le acclamazioni. Il Signore al suono di tromba. Cantate inni a Dio, cantate inni. Cantate inni al nostro Re. Cantate inni. Perché Dio è il Re di tutta la terra. Cantate inni con arte. Dio regna sui popoli. Dio siede sul suo trono santo. I capi dei popoli si sono raccolti con il popolo del Dio di Abramo, perché di Dio sono i potenti della terra. Egli è l'Altissimo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Acclamate Dio con voci di gioia. Lettura breve. Il Signore Dio mi ha aperto l'orecchio e io non ho posto resistenza. Non mi sono tirato indietro. Ho presentato il dorso ai flagellatori. La guancia a coloro che mi strappavano la barba. Non ho sottratto la faccia agli insulti e agli sputi. Il Signore Dio mi assiste, per questo non resto confuso. Per questo rendo la mia faccia dura come pietra, sapendo di non restare deluso. Responsorio breve. In te, Signore, mi sono rifugiato. Mai sarò deluso. In te, Signore, mi sono rifugiato. Mai sarò deluso. Nelle tue mani sono i miei giorni. Mai sarò deluso. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. In te, Signore, mi sono rifugiato. Mai sarò deluso. Se rimanete nella mia parola, sarete miei discepoli e la verità vi farà liberi. Benedetto è il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo. E ha suscitato per noi una solvezza potente nella casa di Davide, suo servo. Come aveva promesso, per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo. Salvezza dei nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordie ai nostri padri, e si è ricordato della sua santa alleanza. Del giuramento fatto ad Abramo, nostro padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici. Di servirlo senza timore in santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade. Per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge. Per ischierare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte. E dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Se rimanete nella mia parola, sarete miei discepoli, e la verità vi farà liberi. Invocazioni Il Cristo ci guida alla salvezza per fare di noi un'umanità nuova, in un mondo pienamente rinnovato. Affascinati da questa meravigliosa vocazione, preghiamo. Signore, rinnova la nostra vita nel Tuo Spirito. Signore, che hai promesso cieli nuovi e terra nuova, rinnovaci profondamente. Perché possiamo unirci a Te nella nuova Gerusalemme. Donaci di collaborare con Te per trasformare il mondo con il Tuo amore. Perché la nostra città terrena progredisca nella giustizia, nella fraternità e nella pace. Aiutaci a vincere ogni forma di pigrizia, di mollezza, di egoismo. Donaci il gusto del lavoro assiduo e serio per il premio celeste. Liberaci dal male. Perché niente oscuri in noi il senso cristiano della vita. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Orazione Risplenda la Tua luce, Dio misericordioso, sui Tuoi figli purificati dalla penitenza. Tu che ci hai ispirato la volontà di servirti, porta a compimento l'opera da Te iniziata. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con Te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.